Dolce e chiara è la notte e senza vento e quieta sovra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna e di lontan rivela serena ogni montagna. Oh donna mia, già tace ogni sentiero e dei balconi rara tra luce la notturna lampa. Tu dormi, che t'accolse agevo il sonno nelle tue chede stanze e non ti morde cura nessuna e già non sai ne pensi quanta piaga mi apristi in mezzo al petto. Tu dormi, io questo ciel che si benigno appare in vista a salutarmi a faccio e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno. A te la speme, nego, mi disse anche la speme ed altro non brilli in gli occhi tuoi se non di pianto. Questo dì fu solenne, or dai trastulli prendi riposo e forse ti rimembro in sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquerò a te, non io, non c'è chi ho speri. Al pensier ti rincorro, intanto io chiego quanto a vivermi resti e qui per terra mi getto e grido e fremo.